Ti scatto di schiaffi, dimmi che minchia guardi, levati dallo soca perché arrivano i tavarri Pronta? Giaaa, sei lesto la mattina, si vede che ti spacchi le nasche di notte Senti, autodemolizioni? Sì Ascolta, c'è un problema che potrebbe essere un problema per te e meno problemi per me T'hanno portato lì nella panda? Sto mese, giusto? Sì, sì L'hai già scasciata? Hai già sferrato i colpi? No, perché praticamente, non te lo dovrei dire al telefono, però sta panda me l'hanno portata via gli sbirri finti E dove c'è la ruota di scorta c'è una cosa mia Praticamente vengo lì e vengo a riprendermi la cosa mia che c'è dentro Ma tu chi sei? No, tu chi sei? Come ti permetti proprio? Non so se hai capito con chi stai parlando, scemo di merda Ascolta, ce l'hai? Riesci andare un attimo vicino alla panda che ti spieghiamo una cosa dove andare a prendere questa cosa No, chi ha portato qua adesso lo chiama e te l'angelo Eh, figlio della merda, non è che ti devi allargare quando mi parli, capito? Cerca di rispondere in un certo tono educato Hai capito? Pronto Oh, hai fatto cadere il telefono Eh, l'ho fatto cadere il telefono Eh, ti è scivolato Senti un attimo, allora cerchiamo di trovare un accordo, se è stato un po' così Sai, ogni tanto noi ci facciamo prendere Perché siamo un po' in ansia per questa cosa che c'è dentro la macchina che dobbiamo recuperare Senti, come ci accordiamo? Eh, dentro c'è una cosa I cazzi nostri Ecco Io adesso la butto fuori e chiami la polizia di ritorno Ma che cazzo vuoi fare? Scemo di merda Sai che ti pippo la spina dorsale? Scemo di merda? Scemo di merda? Scemo di munizioni Pronto? Pronto, buongiorno, salve Sono Giovannino E sono qua con mio cugino Massimino E che praticamente abbiamo Praticamente avete la nostra macchina dentro lo sfasciacarrozze Che macchina è? È una panda Mi dica Eh, praticamente ce l'hanno Un attimo, mi scusi, scusi un attimino Stai caldo, adesso che già sento la voce di donna che Mi sento tutto su cosa, dai Pronto? Eh, che cazzo Però pronto? Sì Sì, ciao, senti, c'è la nostra panda dentro lo sfasciacarrozze Siamo io, Massimino e Giovannino Siamo qua che ce l'hanno portata via e dobbiamo recuperarla la macchina È stata portata lì accidentalmente Ecco, sì Accidentalmente Sì, è una cosa che non doveva capitare Praticamente Perché era parcheggiata da un po' per cazzi nostri, capito? Stavamo facendo una roba Sì, sì, immagino E dentro la macchina ci sono delle cose che ci servono Che ci teniamo tanto, sì Cose che fanno rumore Sono pesanti Scemo di merda Vedi di non fare sempre tutto quello che sta capendo Quello che non deve capire Ma io ho già capito Io ti pippo le costole, hai capito? Che ti faccio andare in giro proprio con le spalle attaccate alle anche Minchia che sembra un personaggio dei videogiochi Sembra uno di Fortnite Ti spacco tutto, scemo Dimmi, pagliaccio Senti, passami un attimo la canaglia Che c'era là La stappa c***o Dai Aspetta che è spegnata Passami la scappellaia Pronto? Uè, scappellaia Tu stappi i c***o Aspetta, Massimino Devi essere educato con le signorine Signorina Salve, senta Volevo chiedere una cosa Senti, tu sfasci i carrozzi? No Sfasci i c***o? Dai Sì Come tua madre Sento che hai la voce molto Ti volevo chiedere una cosa Senti, non è che se ci organizziamo vengo là Ritiro la panda Ti porto a mangiare una pizza In un ristorante di quelli veramente Paura Due bei colpi in bagno E poi dopo Due bei colpi in bagno Viene anche Massimino Poi ti mettiamo nella macchina Ti spacchiamo in due, c***o Ma di Baggio o di quarto, Massimino? Perché sai, c'è differenza Ma va, Baggio ce l'ho attaccata nella palla, proprio Oh, ok Senti E niente Praticamente chiudiamo in una macchina Ti diamo tanti di quei colpi di c***o Che proprio arrivi a casa Che sei un M, mentalo Ma non esci con un sorriso Che neanche nel mago di Ozz È giusto, padre Sì, è stato un piacere Ascolta Ti posso succhiare tutte le c***e Da dietro di... Prenda Prenda Ti posso Ma che telefono Nga la demolaia Oh, demolaia Nga la demolaia bastarda Tamarri Prenda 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 Prenda